Ben ritrovati ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia, che apriamo con una tragedia che si è verificata nelle scorse ore a Lampedusa. È morto infatti il vigile del fuoco Agostino Messina, accasciatosi al suolo a seguito di un malore che lo ha raggiunto mentre si trovava in caserma. La vittima, di soli 40 anni, originaria di Trapani, è stata trovata dai colleghi al loro arrivo già senza vita. L'uomo prestava da tempo servizio a Lampedusa e aveva di recente anche perso i genitori. Comincia bene l'anno per i 207 tra infermieri, operatori sociosanitari, tecnici di laboratorio, di radiologia e di circolazione extracorporea e una ostetrica che stamani hanno siglato il contratto a tempo indeterminato con l'azienda ospedaliera universitaria Policlinico San Marco di Catania. E rimaniamo nel capoluogo etneo, dove i carabinieri di Palagonia, con il supporto dei colleghi di Catania Fontana Rossa, hanno sottoposto a fermo di polizia giudiziaria un pregiudicato catanese di 39 anni ritenuto responsabile di rapina aggravata. L'uomo ha appunto operato una rapina a mano armata all'ufficio postale di Scordia, portando via un bottino di oltre 500 euro. Identificato, è stato arrestato nei pressi dell'aeroporto di Catania e rinchiuso nel carcere Piazza Lanzi. Sono state completate le operazioni di bonifica delle aree interdette del cimitero dei Rotoli a Palermo. Ad occuparsi dei lavori è stata l'azienda Reset durante tutto il mese di gennaio e ha proceduto a ripulire le ex zone interdette del Camposanto, dove l'accesso era vietato da ben 4 anni. La prospettiva è quella di recuperare 1000 posti. Sono anche iniziati i lavori di manutenzione del vecchio forno crematorio. È tutto per questa edizione, il TG Flash ritorna con nuovi aggiornamenti alle 20. A più tardi.